Ho sostituito, come mi hai detto tu, le singole gioie quotidiane, con il salso del mare che si ottiene, mescolando il diluvio universale al maledetto indio, al solitamente affetto da paturine strane, poi, piovute le rare dovute, su come si dice, lo strano. Ho prenotato il ristorante, dove si mangiano strane miserie di mille e più mille battaglie, rese giantaglie e con il stilio di via di una corretta narrazione dei fatti, e strafatti andando, dai che c'hai anche tu, andando a bere l'ultimo allo stato delle morte locale, non climatizzato, che andava di nuovo fino a quando non siamo entrati noi, e voi, poi a notte forma, quando le cose da dire erano già state dette tutte, finché gli affatti di caponorotte, rimasti masticati dai tasti, seduti una sedia ciascuno, inedia e nessuno. Nemmeno il padrone di un cane che all'ombra di un albero solo, forse pisciava, o forse prendeva anche il volo, forse che noi eravamo seduti, e più seduti di tutto, eravamo ritragliabili per i tratteggi del nostro corpo fumante, e dunque seguiti, ebenti e fuggiti, e per stasi, quasi, tacendo, di uniti. Stop! E poi ancora grandi, ma per quanti domani, domande del già non sono mai state, e mai in generale saranno, per il medesimo cavallo, per il millesimo di secondo frazionato, sono d'accordo, ti dissi, qualsiasi cosa tu stessi pensando, e di nuovo un sorriso, e di nuovo abbagliando, prendemmo il volo anche noi, come quel cane che stava pisciando. Stop! Ogni epoca dice, ogni tempo pronuncia, condile stichetta, mastica e scuta, è un altraggio! Stop! È un altraggio, è il seggiato dell'anima, dell'idea, della ragione, e chi l'ha avuta lo sa, benone, che non si è mai trattato di questo, che oggi non c'è più niente a tenere, niente a tenere a mente, oggi non temo, che ogni oma raccoglie da sola all'immenso, come se nessuno potesse vedertelo, come se vedere non avesse più senso. Stop! Colaudato sì, signore mio, adatto a ogni formula di litro, collaudato al vento e al fine, viri il sole, perché chi prova sole non lo lascia più, sole, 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 dove sei? Jimmy, Jimmy, Hendrix, Benedict, tanto sole, sono acqua, salata, saltata, colla, dinamite, finite le spiagge, rimane un irrabbante, carburale tossico, furcillagine, sole, sole, dove sei? Jimmy, give me more words, fammi un sorriso grande, che ti si beva, fuo che i raggi X-Men, combo, confessa, tampa lesta, scalda un reggio, la bioetica, nei parlamenti lenti, alla salvaguardia della Clio. Stop! Eterno, rotamare l'abisso, torna sole, cartina, tornatore, cento passi, per girare, filtro e fare l'intro, con sul tinto, al finto, fallo, fallo, sterza, la mattina un garetti, te li metti con i calzari, parti e scompari tra i compartimenti, nei treni veloci, senza sole, collaudato sì, signore mio, adatto ad ogni formula e utilitto, collaudato al metto e al fine, per la luna e per le stelle, brave belle, per lei che fa un murale, scollata luna, poppea che sorgi, bea nella casa blu, la rivederci, il porno scorci. Stop! Stop! Saremo stati, per loro, la brasione, in lenta progressione, gli scatti, i minuti mossi, al slusso fisso, la decomposizione, i rimossi ossi, posti e post posti, siccome ancora avvolti, stanchi, pofi lembi di fusione, e vuoti cavi bianchi, verremo visti, col consueto palinsesto sull'ontar critica, galleggiare al pieno corso di quali vintagini statistica. Stop! Bravo! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie! E' un altro rito! Grazie agli altri due anni, meravigliosi! E' un po' di musica elettronica, che ce la doniamo!